Come avrete probabilmente potuto sentire dai telegiornali, ieri abbiamo perso un grande stilista che è Pierre Cardin. Ho pensato di fare questo video perché probabilmente chi è già del settore conosce, sa chi era Pierre Cardin, sa cosa ha fatto, ma mi piacerebbe poter farlo conoscere un po' di più a chi magari lo ha solo sentito nominare di fama, però non sa di preciso che cosa ha fatto e come ha rivoluzionato il mondo della moda. Praticamente è grazie a lui se il sistema moda oggi funziona in questo modo. Allora, spesso quando muore qualcuno viene tanto elogiato. La domanda è, questo stilista era davvero un genio, come ora tutti lo stanno ovviamente ricordando? La risposta probabilmente è sì. In questo video mi piacerebbe spiegarvi quello che secondo me, non solo secondo me, è un dato di fatto, diciamo la più grande innovazione che ha portato lui in un nuovo modello di business nel mondo della moda, che ad oggi è quella assolutamente più utilizzata, dopo ne parleremo. E mi piacerebbe però anche spiegarvi un attimo cosa ha fatto lui all'inizio della sua carriera, perché viene ricordato appunto come un grande couturier prima di tutto, e anche qual è lo stile con il quale lui viene ricordato. Vorrei cominciare da una cosa che forse non molti sanno, è il fatto che Pierre Cardin, mi scuso già per la pronuncia che non so il francese e non è ovviamente una pronuncia perfetta francese, però pochi sanno che in realtà il suo vero nome di battesimo era Pietro Cardin. E infatti lui era di origini italiane e precisamente è nato in un paesino vicino a San Biagio di Callalta, che è in provincia di Treviso, molto vicino a dove abito io. Quindi uno dei motivi per cui mi sento anche vicina a questo stilista. Nonché anche ovviamente per il suo stile che era molto architettonico, studiava alla perfezione i tagli, i volumi che l'abito doveva avere su un corpo, e da un punto di vista di design mi sento piuttosto vicina a questa modalità di lavoro. Lui poté diventare ciò che è diventato anche grazie alla gavetta che fece, che non fu di certo a caso, perché lui già all'età di 14 anni iniziò a lavorare presso un sarto in Francia, quindi acquisì fin da subito le tecniche di sartoria e di costruzione degli abiti che gli sarebbero poi serviti dopo in tutta la sua carriera, e lo si vede fino alla fine, questa precisione nella costruzione degli abiti, questa attenzione che ci ha sempre messo e che ha caratterizzato tutti i suoi design a venire, soprattutto nel periodo degli anni 60, che è il periodo più iconico per il suo stile, per il quale lo ricordiamo. Lui già all'età di 23 anni iniziò a lavorare per nomi piuttosto importanti come Elsa Schiaparelli e Christian Dior, solo 2 anni dopo. Infatti fu il primo sarto dentro Dior quando ci fu la rivoluzione del New Look, quindi nel periodo dopo la Seconda Guerra Mondiale. Fu uno dei protagonisti che diede vita a questo nuovo look, appunto, che spopolò dopo, nei primi anni 50 praticamente, fino agli anni 40, inizio anni 50. Poco dopo però decise di lasciare Dior e fondare la sua casa di moda. Ok, questa diciamo era la prima fase della sua vita e della sua carriera, in cui diciamo ha acquisito tutte le competenze che gli sarebbero servite successivamente e che vediamo nei design successivi. La grande rivoluzione quale fu? Avvenne nel 59, questo è il motivo per cui praticamente lui sarà sempre ricordato nella storia della moda e come uno dei principali stilisti e nomi nel nostro settore della seconda metà del Novecento. Pierre Cardin viene ricordato come il primo stilista ad aver usufruito e di fatto inventato il concetto di ready to wear o prêt-à-porter. Praticamente nel 59 lui fu il primo a lanciare una collezione già preconfezionata per i grandi magazzini Printemps. Cioè all'epoca era una cosa impensabile. Tutti i grandi nomi, i grandi stilisti puntavano all'alta moda, quindi a mostrare la qualità di design attraverso un altro modello di business che era già stato ampiamente utilizzato e sfruttato. Quello che fa lui è
inventare un nuovo modo di fare le cose, ed è il modo che ovviamente al giorno d'oggi quasi tutti i brand utilizzano, cioè quello del prêt-à-porter, cioè di preparare già le collezioni in anticipo e venderle in taglie già preconfezionate ai clienti che se le scelgono nei negozi. Ovviamente non era così prima di Pierre Cardin, quindi questo è il suo grande lascito. Proprio per questo motivo lui venne anche in quell'anno espulso dalla Chamber Syndicate di Parigi, perché quello che aveva fatto era considerato del tutto oltraggioso da coloro che facevano alta moda all'epoca. E perché fece questo? Lui è sempre cresciuto con l'alta moda, ha fatto tutta la sua carriera nell'alta moda, però ciò che voleva fare, ciò che aveva capito che bisognava fare era appunto democratizzare i prodotti e portare a più persone possibili dei prodotti di alta qualità. Questo era, diciamo, il suo desiderio. E ci è riuscito, poi di fatto lui ha continuato su questa strada. Ora, ultima cosa di cui mi piacerebbe parlare è da dove lui traeva le sue ispirazioni e per cosa viene ricordato nel suo stile proprio degli abiti che faceva. Uno degli abiti più emblematici è quello del 1954, chiamato Bubble Dress. È caratterizzato da una gonna a palloncino molto ampia in vita e strettissima alle ginocchia, e un design del genere era fuori dagli standard dell'epoca, che invece, diciamo, enfatizzavano di più le forme femminili, quindi magari accentuando la vita, come nel New Look, mostrando un seno più prosperoso, dando un po' di ampiezza ai fianchi. Questo abito invece, diciamo, ha una forma tutta sua, tutta diversa per i standard dell'epoca, e da lì è stato un divenire, perché Pierre Cardin è probabilmente lo stilista che viene più associato allo stile futuristico tipico degli abiti degli anni 60. Era il periodo della corsa alla Luna, della corsa allo spazio, e lui fu tanto ispirato da questo, tantissimo, e lo si vede molto nei suoi design. Andò addirittura alla NASA per prendere ispirazione e provò una delle tute spaziali. Quindi i suoi abiti degli anni 60, da un punto di vista proprio di design, sono caratterizzati dalla classica forma a trapezio, che non segue le linee del corpo femminile, ma va giù molto, diciamo, schematica, dritta. I tagli sono molto geometrici, ne fa forma quadrata, ne fa forma di cerchio, di ovale, fa dei tagli, dei buchi, tutte cose che non erano state fatte prima. Tutti questi suoi design di questo periodo storico degli anni 60 avevano la caratteristica di ignorare le forme del corpo femminile che ci stavano sotto a questi abiti, e questo era abbastanza provocatorio per l'epoca, andava contro gli standard che c'erano stati finora, che volevano appunto che il corpo femminile fosse accentuato e messo in mostra. Lui invece lo nascondeva, anzi, e fu tra l'altro uno dei primi che introdusse degli abiti unisex nelle sue collezioni, proprio per il fatto che non seguiva delle forme corporee che stavano sotto. I suoi abiti potevano essere indossati sia da un uomo sia da una donna, e questo concetto ovviamente era wow. Si potrebbe stare a parlare un bel po' di altre invenzioni che ha fatto, come per esempio fu il primo a mostrare una minigonna in passerella, fu anche il primo che tolse il colletto dalle giacche maschili e per esempio le fece indossare i Beatles, qualcuno a caso. Si inventò anche un tessuto che lui poteva modellare con il calore, quindi creò delle forme sempre geometriche, astruse, come per esempio ricreare la forma di una scatola di uova. Insomma, è stato uno stilista decisamente sperimentale. Se vi interessa approfondire qualcosa sulla sua vita, sul suo design, è stato fatto anche nel 2019 un documentario film che si chiama House of Cardin. Vi lascio un link sotto in descrizione se poi ve lo volete andare a cercare. Ultima cosa, nei prossimi video mi piacerebbe fare un mio piccolo tributo a Pierre Cardin, e vorrei realizzare uno dei suoi abiti iconici e mostrarvi come cucirlo. Vi ringrazio per aver visto il video fino a qui, lasciate un mi piace e iscrivetevi al canale. A presto, un abbraccio e ci vediamo al prossimo video.